Ci dicono da sempre dona senza misura, abbraccia, assolvi, apre ogni ferita. È dolce imparare questa andatura, ma non ci spiegano il ritmo della vita. Nessuno ci mostra come decidere, a chi offrire il tempo e la voce, quando restare, quando dividere, quando il silenzio è la scelta del cuore. Non tutto ciò che nasce dal petto è fatto per viaggiare lontano. Alcuni pensieri chiedono un tetto, non ogni seme va dato per mano. Può sembrare freddo, quasi severo, ma è una verità che non mente. Non ogni cuore è un luogo sincero, non ogni sguardo è presente. Dentro di noi vivono stanze segrete che chiedono rispetto e riparo. Non vanno esposte come vetrine accese, ma custodite come un faro. C'è chi non sa reggere la luce, chi vive ancora nelle proprie paure, chi scambia l'amore per delle sfide e le gentilezze per debolezze. Non sanno restare senza spegnere, non sanno curare senza ferire, non sanno ascoltare senza pretendere, non sanno amare senza possedere. Per questo proteggerti non è chiuderti, non è freddezza né vanità, è imparare finalmente a riconoscerti, è rispetto, è lucidità. Alzare muri al sentimento, ma dare una direzione al cuore. Scegliere con cura il tuo vento, non disperderlo senza valore. A chi vede le perle non le usa, a chi cammina accanto senza ferire, senza giochi di forza o scuse, senza voler definire. Perché ciò che difendi si espande, mette radici, trova il suo sole e cresce in silenzio grande, grande, senza perdere il suo colore. Può sembrare duro, lo so bene, quasi una colpa, quasi un errore, ma non ogni terra trattiene un seme piantato con amore. Così impari che scegliere amore, che custodire è un atto gentile e che la tua verità ha valore. Non tutto quello che nasce da me è fatto per andare lontano, alcune verità restano qui, strette strette nel palmo della mia mano.